persone non pregano così perché sanno quando e come devono pregare. Et ana bato mususu baza lokola ba pousse avant ya prière faut ba pousser ye ba tindike pousse tambolaka yango moko te faut ba pousser yango ba yango pousse. Così a volte tante persone hanno bisogno di essere spinte per pregare. Ce que ça chrétien pousse. Ce qui vous va pousser au point di campo a battere bene. Bon prière personnelle privée, vous savez. E quindi se sei un cristiano consacrato non hai bisogno di essere spinto per avere una vita di preghiera. C'est pourquoi l'église a besoin de chrétiens pousse. Quindi la chiesa non ha bisogno di cristiani che devono sempre essere spinti a pregare. E hanno il campo tellement pour que sûr que ma prière est exaucée. Quindi quando si è consacrato si sa che la sua preghiera è esaudita. Non c'è bisogno di forzare una vita ma di preghiera. Prière est exaucée. Uno sa che la sua preghiera è esaudita. Quindi non c'è modo di vivere le complicazioni della vita cristiana. Parce que moi-même, je sais l'importance de la prière. Perché si ha realizzazione dell'importanza della preghiera. Quindi inginocchiarsi. Il fratello ha detto. Satana bangaka un nouveau chrétien à genoux. Satana ha paura di un nuovo convertito inginocchiato. Mais à Kokiko Sakana Moto, un vieux prophète, un vieux chrétien avec la Bible. Ma può anche andare ad affrontare un vecchio profeta che cammina con la Bibbia. Fin de citation. Fine della citazione. Un faible chrétien, un neoconvertito, à genoux pour la prière, inginocchiato per la preghiera, a banghi saka Satana, fa tremare Satana. Con le vieux prophète, di più di un vecchissimo vieux profeta, serviteur, un vecchio servo, avec sa Bible, con la sua Bibbia. A banga raete. Satana non lo teme. Ma un neoconvertito che si inginocchia. Satana E Satana sa che c'è un pezzo difficile da affrontare. Et c'est pourquoi Sogna sa convaincu na exaucement ya prière nanga. E così se sono convinto dell'esaudimento della mia preghiera. Moena saka na prière esate. Il modo di scherzare con la vita di preghiera non c'è. Non devo essere spinto ogni giorno per pregare. Parce que moi-même je connais les avantages de la prière. Perché io stesso conosco i vantaggi della mia vita di preghiera. E ana battu musuba osala ba histoire na a cause ya medicina yekola. A tanti fanno storie per prodigi per le cose che hanno studiato, ad esempio la medicina. Tanti fanno delle cose per la politica, per gli studi che hanno fatti. E tanti cristiani adesso fanno anche la storia della Chiesa perché appunto per le loro ginocchia che si sono inginocchiati. C'est pourquoi on a besoin de plus loin avec le Seigneur. Così chi ha bisogno di andare più al di là con il Signore. Que priorité de priorité c'est la prière. Sanno che la priorità della priorità è la preghiera. E è arrivato un parmi les apôtres in Acte 6. Era giunto un momento nella vita degli apostoli che vediamo in Atti 6. Na Acte 6 apôtres babandimo atiraillement kabula biloko tala ba fe bongo bino bosanga bolingo makambo konti mo bulu l'église. E quindi c'era una discussione sulla gestione della chiesa tra gli apostoli. E un apôtre a telemi na Acte 6. E un apostolo si alzò, lo vediamo in Atti 6. Ayeko comprendre che na batoyo basalaki orienté na ba domaine a bira komi kotengamo. Hanno visto appunto che anche le persone che erano ben orientate hanno cominciato un po' a sviare. E a telemi può zongi sabato na vision. E si è alzato per parlare e riportare la chiesa nella visione. Io kandenga lobi. Ascoltiamo ciò che verset 4. Al verso 4. Na verset 3 lobi topo na batu ba s'occuper na misala wana basala ba makambo wana. Et verset 4 lobi et nous continuerons à nous appliquer à la prière et au ministère de la parole. E dice al verso 3, scegliamo persone che si occuperanno di queste faccende, ma al verso 4 finisce dicendo, quanto a noi continueremo a dedicarci alla preghiera e al ministero della parola. Allora, verset 3, e quindi ha detto scegliete persone per occuparsi della gestione materiale della chiesa. Dice quanto a noi noi ci togliamo. Il a dit deux choses. Ha detto due cose. Alla preghiera. Alla preghiera. 2
ministère de la parole. al ministero della parola. Depuis lors, vous voyez le serviteur de Dieu. Due cose che definiscono un vero servo di Dio. Depuis lors, vous voyez le chrétien consacré. Che definiscono la vita di un cristiano On consacrato. compte vie à parole. Vedrai che c'è la On vita della compte parola vie de prière. e incontrerai anche la vita di Bah, preghiera. invité à une émission politique na télévision, bah, tous les gars, mais l'église n'a pas exister. Est-ce que bah, école boni botongi, bah, hôpital boni bosali? Mi hanno fatto domani una volta una trasmissione, dice ma le vostre chiese, la tua chiesa, quando il ministero, quando è iniziato, quante scuole, quanti ospedali, quante cose hai costruito? Na ABC Baron Alobi, ce n'est pas ma vocation. Ho detto, ho risposto, non è la mia vocazione. Ce qui, dans un pays, nous avons un gouvernement responsable. Se in un paese, Gouvernement qui s'occupe de l'école, de l'hôpital. se abbiamo un paese, un governo responsabile, si deve occupare della scuola primaria, della cura sanitaria. Un pasteur est appelé d'abord. Un pastore è chiamato da prima. La prière et le ministère de la parole. La preghiera e il ministero della parola. Na biso teroso me mangawa soki na silisi kote oyo babengelanga na koyiko kotala kuna soki makoki eza. Ho detto, se finisco la mia vocazione, posso allora camminare e fare cose nell'altro campo. Na biso makoki eza te. Se non ci sono i mezzi, Nzamba kotuna ngate moko po alino otongaki bekole. il Signore non mi dirà perché non ha costruito scuole. Soki nga na boaki prière na parole. Se io semino la preghiera e la parola, Na koti na makambo ya politique, na koti na construction ba école ba nini. se lascio la preghiera e la parola, mi metto adesso a fare politica e la vita sociale del paese. Na cahier de charge à gouvernement, balobela battribution ata moko te ya prière. E però nel quaderno del governo non c'è neanche una cosa per la preghiera. So inga na salité ba école na ba hôpital, gouvernement ko iko salango. Mais so nga na tiki ko prière ko teya aucun ministre a ko salango. Se io manco di fare scuole e ospedali, il governo in carica può farlo, ma se io manco alla preghiera, al ministero della parola, nessun ministro, nessun governo può farlo. E makambo susu bomona ate asala économie ba nommer la jeunesse. Asala nini ba, c'est-à-dire ata wana moto asala kuna ate oyo aloyiko sipa. Mais na makambo susu ya bonzambe, soki pasteur wana ata aucun ministre. E così nel campo degli uomini si possono fare queste cose, ma nel campo di Dio bisogna essere scelto e seguire la vocazione. C'est pourquoi nous avons aujourd'hui beaucoup de pasteurs. Matiki oyo, tokomo kota na kala mobu. Tolukala na école, église na ne vandi. Tolukala na mapito, église na no yengele. Tolukala to bibisa ba député wa, église. Non, ce n'est pas ce qui est primordial pour un pasteur. E così vediamo pastori che si buttano nel sociale, nella politica, in altre faccende economiche, ancora quando le loro chiese non sono stabili e innalzate. Parce que oyo nga bapenga na sala, soki na sali yango te, politique koyiko ya kokufrir ngati. Perché se io in quanto uomo di Dio non adempio la mia vocazione, la politica non può farlo al posto. C'est pourquoi cet homme à l'apôtre a dit, non, nous appliquons, nous, soki bino boken, mais biso. Ma così ha parlato chiaro, ha detto voi vi occuperete di cose materiali, ma quanto a noi continueremo alla vita di preghiera al ministero della parola. Prière et le ministère de la parole. Preghiera al ministero della parola. Ça c'est notre terrain. Questo è il campo del nostro lavoro. Si on a un frère d'église, je peux préparer pour nous député, se ho fratelli della chiesa che possono fare qualcosa a livello politico, economico, vi manderò, ma io non sono disoccupato, io sono un lavoratore e la mia vocazione è già conosciuta. Come Quindi vuoi cercare altro lavoro quando già sono straoccupato con il lavoro che ho. Église mukeme lupango etondi na bekole etondi na bopito pour la nini œuvre sociale. E così et ça m'embête, mais est-ce que but de l'église d'abord c'est développer les œuvres sociales? e quindi